Ciao a tutti, continuo, ormai mi conoscete, oggi la faccio al contrario, quindi mi raccomando, commentate, seguite i link in descrizione, eccetera, no, scherzo Arcade Mode con Lichy Failing, cui sono molto indeciso, la prendiamo così, mi piace un casino il panda che c'ha peso in testa E niente, adesso facciamo la sua Arcade Mode, vediamo un po', il primo avversario è Ragnar the Bloodhead Andiamo un po' come se la cava la fanciulla che conoscete già presente fin dal primo capitolo del gioco, quindi un personaggio ormai storico Adesso vediamo un po' come si muove in campo, ma lei mi ricordo che era fortina Ah, finalmente un PG che si muove, usare Iron Dagger mi ha rovinato, cazzo Dai, su What's up? Però devi morire Lei è anche troppo, salta troppo lei nel suo combo Però dai, carina Scusate Sto ammarcendo Ora, car clover Ormai tutti i PG di cui avete già visto l'Arcade Mode Oh, scusa amico Dove vai, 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 dove vai Merda se scomba la fanciulla qua Sta buono, va là Io odio la tua marionetta del cazzo Merda quando si dà le fughe No, odio quando la CPU si dà la fuga Tank! Distortion finish Zucchia Già pensavi di schivarla Geppo, geppo Sono pro, sono pro No, non è vero, non sono pro, però The wheel of fate is turning Rebel one Action Mi sento un dio quando li chiudo all'angolo E li massacro in combo aerea Mi esalto What the, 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 the Cia Voila Peccato, niente distortion finish a sto giro Fatto partire un po' troppo presto Sono stato forse esageratamente ottimista Andiamo Makoto Oh Sì, rega Sì, rega La vita come gliela tiro giù Cazzo Oh No, l'ho mancata Vabbè Vinto Perfect E lei è veramente molesta Quando ti inchioda in un angolo Devo dire Notevolmente fastidiosa Altro che Gigione di prima La che non si muoveva Mi dava più fastidio che altro Mi è stato proprio sul cazzo Eh, quel PG L'ho mai usato negli altri Averci l'arcade per voi È stato traumatico Scuso Lui la Oh, oh Oh, attacca No Infame Mi era anche piaciuto Da come PG Muori, grazie Fuori dal ball Come si dice In modo fine Gentile Fuori dal ball Dai, prossima vittima Bullet Bullet Bell PG Bell PG Bell PG Bell PG Mi è piaciuto Ok The wheel of faith is turning Rebel 1 Action Dai sì, lo conosciamo la procedura Fammi partire a match Oh Merda Distortion finish Anche questa volta Direi che a sto giro La distortion Cioè No Ma non fa proprio una sega di danno Eh No Ho fatto arrivare il mio bastone Iper fuffa Nel coppone Ti è arrivato Andiamo Contro Bang Non parare Perché se pari Non c'è gusto Lui parte aereo Se non sbaglio C'è il mio bastone Lì a lato Che sta tornando indietro Spero Sì Dai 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 Stank Finish Anche lui fuori dal ball Rachel Alucard Prossima vittima Andiamo La cinna molesta Mi ha messo un bagaglio Lì attaccato Che mi sta dando fastidio Una ventola Un pipistrello ventola Che Trovo particolarmente fastidioso Anche se al momento Non mi sta picchiando Intanto Tanto What up Facciamo così Dobbiamo di prenderci Qualche vantaggio Mera ma le pala Tutte Più che lanciargli il bastone Non so che cazzo fare Muore Così Così Quindi ci godiamo L'ending Della Puta cinesina Falamonella È stata picchiata Cioè scusa Abbiamo vinto noi E sei tu che succhi Ma quanto è bello Il panda che è in testa È bellissimo Mi piace un delirio Scusate E quindi ci sta dicendo Che La bambina con le zeppe L'ha picchiata Non ho colto bene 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 Il discorso Ma Ce ne faremo una ragione Sto dicendo Io sono tua figlia Probabilmente Per sconvolgerla Pesantemente È sconvolta Palesemente sconvolta Così Un po' provata Però va bene Così Non sto seguendo onestamente Il dialogo Allora Quando è che finisce Scusate No Nel senso Sono concentrato E interessato Mi piace di più Questa immagine Però devo dire Anche Contro con una raccuna Mi piace di più Tu siamo Enessi Cosa Enessi Enessi Deve Enessi Attro multicultural Sono distratto Oh beh La partita è finita Quindi io vi saluto Vi invito sempre a visitare i nostri canali A iscrivervi, a commentare E ci vediamo col prossimo video Ciao a tutti